Ciao, sono il dottor Max, della PharmaMax, che si occupa della pubblicazione dei foglietti illustrativi dei farmaci, in formato video, dove io personalmente vi leggerò i bugiardini. In questo video ti leggo il bugiardino del farmaco. Arava, compressa rivestita Sanofi SRL. Ultimo aggiornamento. 17 novembre 2021. Cos'è Arava, compressa rivestita? Confezioni. Informazioni commerciali sulla prescrizione. Indicazioni. Posologia. Controindicazioni. Avvertenze speciali e precauzioni di impiego. Interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Assumere Arava, compressa rivestita durante la gravidanza e l'allattamento. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Effetti indesiderati. Sovradosaggio. Proprietà farmacodinamiche. Proprietà farmacocinetiche. Dati preclinici di sicurezza. Elenco degli eccipienti. Farmaci equivalenti. Farmaci esteri. Cos'è Arava, compressa rivestita? Arava, compressa rivestita è un farmaco a base del principio attivo leflunomide, appartenente alla categoria degli immunosoppressori e nello specifico immunosoppressori ad azione selettiva. È commercializzato in Italia dall'azienda Sanofi SRL. Arava, compressa rivestita può essere prescritto con ricetta RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Confezioni. Arava 20 mg 30 compresse rivestite con film. Informazioni commerciali sulla prescrizione. Titolare: Sanofi Aventis Deutschland GmbH. Concessionario: Sanofi SRL. Ricetta: RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Classe A. Principio attivo: leflunomide. Gruppo terapeutico: immunosoppressori. Forma farmaceutica: compressa rivestita. Indicazioni. La leflunomide è indicata nel trattamento di pazienti adulti affetti da artrite reumatoide attiva, come farmaco antireumatico in grado di modificare il decorso della malattia, DMARD, Disease Modifying Antirheumatic Drug, artrite psoriasica attiva. Un recente o concomitante trattamento con DMARD epatotossici o ematotossici, ad esempio metotrexato, può portare ad un aumentato rischio di reazioni avverse gravi. Quindi, prima di iniziare una terapia con leflunomide si deve fare un'attenta valutazione in termini di rischio/beneficio. Inoltre, il passaggio da leflunomide ad altri DMARD senza seguire la procedura di washout, vedere paragrafo 4, può anche aumentare il rischio di reazioni avverse gravi anche per un lungo periodo dopo tale passaggio. Posologia. Il trattamento deve essere iniziato e controllato da specialisti esperti nel trattamento dell'artrite reumatoide e dell'artrite psoriasica. Alanina aminotransferasi, ALT, o glutammico piruvico transaminasi sierica, SGPT, e un test ematologico completo, inclusa una formula leucocitaria differenziata e una conta piastrinica, devono essere controllati simultaneamente e con la stessa frequenza. Prima dell'inizio della terapia con leflunomide, ogni 2 settimane durante i primi 6 mesi di terapia, e successivamente ogni 8 settimane, vedere paragrafo 4. Posologia. Artrite reumatoide. La terapia con leflunomide viene di solito iniziata con dose di carico di 100 mg una volta al giorno, per 3 giorni. Evitare di somministrare la dose di carico può diminuire il rischio di reazioni avverse, vedere paragrafo 5.1. La dose di mantenimento raccomandata va da 10 a 20 mg una volta al giorno in funzione della gravità, attività, della malattia. Artrite psoriasica. La terapia con leflunomide inizia con una dose di carico di 100 mg una volta al giorno per 3 giorni. La dose di mantenimento raccomandata è di 20 mg di leflunomide una volta al giorno, vedere paragrafo 5.1. Normalmente l'effetto terapeutico si manifesta dopo 4-6 settimane di trattamento e può ulteriormente incrementare entro 4-6 mesi. Non è previsto alcun aggiustamento delle dose in pazienti affetti da insufficienza renale lieve. Non è necessario un aggiustamento delle dose nei pazienti di età superiore ai 65 anni. Popolazione pediatrica. Arava non è raccomandato nei pazienti di età inferiore ai 18 anni poiché l'efficacia e la sicurezza nell'artrite reumatoide giovanile, ARI, non sono state stabilite, vedere paragrafi 5.1 e 5.2. Modo di somministrazione. Le compresse di Arava sono per uso orale. Le compresse devono essere assunte intere con sufficiente quantità di liquido. Il grado di assorbimento della leflunomide non è influenzato dall'assunzione di cibo.
Controindicazioni: ipersensibilità, specialmente precedenti di sindrome di Stevens-Johnson, necrolisi epidermica tossica, eritema multiforme, al principio attivo, al metabolita attivo principale teriflunomide o ad una qualsiasi degli eccipienti elencati al paragrafo 6.1. Pazienti con insufficienza epatica. Pazienti affetti da immunodeficienza grave, ad esempio AIDS. Pazienti con funzionalità medullare significativamente compromessa o con anemia, leucopenia, neutropenia o trombocitopenia gravi, ad eziologia diversa dall'artrite reumatoide o dall'artrite psoriasica. Pazienti con infezioni gravi, vedere paragrafo 4.4. Pazienti con insufficienza renale da moderata a grave, perché in tale gruppo di pazienti non sono disponibili sufficienti esperienze cliniche. Pazienti con ipoproteinemia grave, ad esempio nella sindrome nefrosica. Donne in gravidanza o donne in età feconda che non facciano uso di metodi contraccettivi affidabili durante il trattamento con le flunomide. Dopo sospensione del trattamento con le flunomide, la gravidanza è controindicata sino a che le concentrazioni plasmatiche del metabolita attivo risultino superiori a 0,02 mg/L, vedere paragrafo 4.6. Prima di iniziare il trattamento con le flunomide, si raccomanda di escludere una gravidanza. Donne che allattano, vedere paragrafo 4.6. Avvertenze speciali e precauzioni di impiego. La concomitante somministrazione di DMARD, epatotossici o ematotossici, ad esempio metotrexato, non è consigliabile. Il metabolita attivo della leflunomide, A77, 17, 26, ha una lunga emivita, solitamente tra 1 e 4 settimane. Vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Sono stati effettuati studi di interazione solo negli adulti. Un'aumentata frequenza di effetti indesiderati si può avere nel caso di recente o contemporaneo uso di prodotti medicinali epatotossici o ematotossici. Vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Assumere Arava, compressa rivestita durante la gravidanza e l'allattamento. Posso prendere Arava, compressa rivestita durante la gravidanza e l'allattamento? Gravidanza. Il metabolita attivo di leflunomide, A77, 17, 26, si ritiene possa causare gravi anomalie congenite se somministrato durante la gravidanza. Arava è controindicato in gravidanza, vedere paragrafo 4.3. Le donne in, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. In caso di effetti indesiderati come capogiri, la capacità del paziente a concentrarsi ed a reagire prontamente può risultare alterata. In questi casi i pazienti devono astenersi dal guidare automobili e dal usare macchinari. Effetti indesiderati. Riassunto del profilo di sicurezza. Di norma, gli effetti indesiderati più frequentemente riportati, e 1/100, con le flunomide sono: modesto aumento della pressione arteriosa, leucopenia, parestesia, cefalea, capogiri, diarrea, nausea. Vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Sovradosaggio. Sintomi. Sono stati riportati casi di overdose cronica in pazienti che prendevano Arava a dosi giornaliere fino a 5 volte la dose giornaliera raccomandata e sono stati riportati casi di overdose acuta negli adulti e nei bambini. Non sono stati riportati eventi avversi nella maggior parte dei casi di overdose segnalati. Gli eventi avversi compatibili con il profilo di sicurezza di leflunomide sono stati: dolore addominale, nausea, diarrea, enzimi epatici elevati, anemia, leucopenia, prurito e rash. Trattamento. Nel caso di un sovradosaggio o tossicità, si raccomanda l'uso di colestiramina o carbone attivo per accelerare l'eliminazione del farmaco. La somministrazione orale di colestiramina a 3 volontari sani alla dose di 8 g 3 volte al giorno per 24 ore ha diminuito i livelli plasmatici di A77, 17, 26 di circa il 40% in 24 ore e dal 49% al 65% in 48 ore.
È stato dimostrato che il carbone attivo, polvere in sospensione, somministrato per via orale o tramite sonda nasogastrica, 50 g ogni 6 ore, per 24 ore, è in grado di ridurre le concentrazioni plasmatiche di A77, 17, 26, il metabolita attivo della leflunomide, del 37% in 24 ore e del 48% in 48 ore. Se clinicamente necessario, queste procedure di washout possono essere ripetute. Studi sia con l'emodialisi che con la CAPD, dialisi peritoneale ambulatoriale cronica, indicano che a 77, 17, 26, il metabolita primario di leflunomide non è dializzabile. Proprietà farmacodinamiche. Categoria farmacoterapeutica. Sostanze ad azione immunosoppressiva selettiva, codice ATC. L04A13. Farmacologia umana. Leflunomide è un agente antireumatico in grado di modificare il decorso della malattia dotato di proprietà antiproliferative. Farmacologia, proprietà farmacocinetiche. La leflunomide viene convertita rapidamente nel suo metabolita attivo, A77, 17, 26, mediante metabolismo di primo passaggio, apertura dell'anello, che si realizza a livello della parete intestinale e del fegato. In 1, dati preclinici di sicurezza. Studi di tossicità acuta sono stati condotti mediante somministrazione orale ed intraperitoneale di leflunomide nel topo e nel ratto. La somministrazione orale ripetuta di leflunomide a topi, fino a 3, elenco degli eccipienti. Nucleo delle compresse. Amido di mais povidone, e 1201, cross-povidone, e 1202, silice colloidale anidra, magnesio stearato, e 470B, lattosio monoidrato, rivestimento, talco, e 553, idrossipropilmetilcellulosa, e 464, titanio biossido, e 171, macrogol 8000, ossido ferrico. Farmaci equivalenti. I farmaci equivalenti di Arava, compressa rivestita a base di leflunomide sono: leflunomide Milan, leflunomide Zentiva. Fonte, foglietto illustrativo. AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Le informazioni presenti possono non risultare essere aggiornate. Per avere accesso alla versione più aggiornata, si consiglia l'accesso al sito web dell'AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Grazie per avermi seguito fino a qui, spero che la PharmaMax ti sia stata utile, iscriviti al canale e sarai informato sulla pubblicazione dei nuovi video bugiardini. Buon proseguimento, ci vediamo al prossimo farmaco esaminato.